ragazzi questo è destiny questo è il gioco più epico della storia mi riposo mi riposo nell'acqua ma perché siamo donne perché siamo donne mamma mia che spettacolo vatten a fanculo dice è la è la è la dove ho cagato dice è di là la palla la palla aspetta via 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 è qua ce l'ho io ho le benji no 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 via via no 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 ma che cazzo ma te la fa culo ma te la fa culo ma vai a cagarsi incastrata nooo ma che spettacolo desti desti nel gioco dell'anno signori gioco dell'anno qui lo dico e qui lo confermo fantastico gioco fantastico